ehi ciao ciao steppino ehi ma la cittina viene propria magari andò allora andare su fino a sulla in cima ma cazzo non riesco a tenere il peso cazzo vado su fino a là ma il peso non riesco a tenerlo cazzo oh ah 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 ciao hai visto cosa ti ho detto? appena fai così ti salta fuori oh mi è uscita la marcia vedi che cazzo ho fatto? è uscita la marcia cazzo quando ho fatto che mi sono piegato è uscito la marcia ma va però ho fatto quella di là che mi premeva ma se sbagli vedi paghi non salti fuori vuoi entrare che uscire ancora non mi piace guarda la marcia è spagna vuoi allargarla vuoi allargarla